Solo da Ikea puoi trovare la cucina perfetta per il tuo terrazzo. Scopri le cucine da esterno Botsker di Ikea, adattabili a ogni spazio e perfette per vivere l'estate all'aperto con amici e famiglia. La cucina con BBQ e lavello Botsker di Ikea, completa a 1.182,95€, permette di preparare deliziosi piatti all'aperto in totale comodità. Il barbecue a carbonella Botsker di Ikea, a 699€, offre una grande area di cottura da 65-38 cm, ideale per grigliate per tutta la famiglia. Il lavello Botsker a 399€, collegabile a una canna da giardino, è la soluzione pratica per mantenere l'ordine mentre si cucina fuori casa.